In questi pantaloni, gli altri Ma cosa c'è là? Una sagra Potevi dirmelo prima Cosa? C'è una sagra Una sagra di prima Una sagra di resto Qui dove siamo, in... Papà? Guarda Eh? Ma che sono partiti Qui sono? C'è qui Pari e Avatar Qual Captain America Per la Binda Stearno Pari Ecco Ecco Cari Ecco Cari It Cari Sì Cari E Cari Cari Sì Cari